Qui è una trasmissione tanto mio, che mi portava quel ricord ai tempi del ciclo. Accettito il domenica d'un po', mi ricordava quel che fava la pancola. Ani un progresso, un dolore trasmissione, e io senti quel maritano la schietta. Al posto, al culo di una televisione, noi stiamo andando scappando la cantina. L'estas, un toc mesdì, che ne stavrì, che in altre robe da bombardament, sganciando le tre bombe al cimandì, la facci nato la strada di Lucet. Col ventiset matmà, andando in Andrea, saltando quei gambega con meus cami, e sti un po' i mani, a snarini ero, un cer, ma e scurt nero, e scurt nero, e scurt nero, e scurt nero. Reklamo me l'angelo Pustodega, zna e scurti ma resti le trici, e io amo bucaro jutti, da proti trici, ma prima di lei, che era scurt nero. a l'era l'anima, 945, che mes d'abri, curti in mancava cinque, se ventiset puiglia un pes da dama, la malasalda colgut, e scurt nero, e scurt nero. Quando questi, anzi mi getta a terra, un'ora sta spuntando la margherita. Tatsmovi dopo, voi avete da un'ora.